Un saluto a tutti ragazzi, benvenuti e bentornati sul mio canale da Michele e ben ritrovati per questo nuovo appuntamento con la regina dei rally Lancia Stratos HF edizione Centauria in scala 1/8, uscita numero 11, e si va avanti con il motore di questa splendida auto storica del grande Munari e il suo navigatore Silvio Maiga. Questa è la rivista, la seconda pagina di copertina con i numeri utili e servizi, e qui abbiamo il contenuto del primo fascicolo che adesso andremo a vedere. Le fasi del montaggio. Vi faccio dare un'occhiata anche a voi, perché i fascicoli della Lancia Stratos sono veramente minimal. Guardate, abbiamo solo mezza pagina di storia e non di più. Questo è il risultato finale. Andremo a montare la coppa dell'olio e questa è l'unica pagina che abbiamo in questo fascicolo. Ecco qua, abbiamo tutto in questa pagina. Volevo farvi leggere anche questo, che è importante. E un'altra pagina dietro. Così abbiamo anche visto il fascicolo. Se qualcuno ha piacere di leggerlo, che non ha fatto la collezione, lo può fare. Eccoci qua. Adesso andiamo ad aprire tutto quello che è contenuto in questo numero 11 e ci vediamo dopo, ragazzi. Ed ecco il contenuto del fascicolo numero 11. Abbiamo la coppa dell'olio, la coppa dell'olio B. Facciamo prima a fare così: 1, 2, 3, 4 e 5 parti andranno a formare la coppa dell'olio di questa meravigliosa auto. Poi abbiamo 8 connettori e abbiamo 2 serie di viti, una per la plastica AP. La lettera P indica che va avvitata nella plastica, e un'altra serie di viti, la CM, dove la lettera M indica che va avvitata nel metallo. E qui possiamo usare il lubrificante. Andiamo subito a montare il primo pezzo. Ecco qua, lo mettiamo come in figura, così. Qui non serve crearci il filetto prima, perché la plastica è molto flessibile e quindi avviteremo direttamente le viti AP, così, senza l'ausilio di nessun lubrificante. Possiamo metterle sia da una parte che dall'altra perché sono identiche. Non vi potete sbagliare. Se avete deciso di
acquistare questa collezione, mi raccomando, fatelo perché la macchina è bellissima, bellissima, ve la consiglio. Sottoscrivete l'abbonamento online, così non pagate neanche le spese di spedizione. Questo l'abbiamo montato, passiamo a questo. Riceverete anche dei gadget che non dispiacciono, e se avete qualche pezzo che vi arriva fallato non avete alcun problema perché vi verrà sostituito gratuitamente. Andiamo a montare anche quest'altra parte della coppa. Oh sì, lo mettiamo questo. Ecco qua. Guardate che siano diritti. A questo punto chiudiamo la pagina, prendiamo questo e andiamo a fissare anche i due connettori qui. È un montaggio molto semplice, ben dettagliato. Ecco qui. Poi ci dice di mettere anche questi così, però poi dobbiamo andare a avvitare qui. Come facciamo? No, io non lo monterei così questo. Passiamo subito all'altro e mettiamolo invece così. Prendiamo questo, ecco, e andiamo a montare questo qua. Se fate così sicuramente vi troverete meglio ad avvitare, vedrete. E sta venendo su un bel motore, un bel motore. Grazie ragazzi delle iscrizioni e grazie delle visualizzazioni. Abbiate pazienza per la pubblicità, ma è l'anima del commercio. Non vi arrabbiate quando la vedete. Ecco qui. Perché? Perché quando andiamo a montare poi questo qua, vedete? Riusciamo ad avvitare meglio. Diversamente lavoriamo, ce la facciamo lo stesso, ma è un po' storto perché abbiamo questi due davanti. Ok, eccoci qua. Adesso prendiamo il pezzo e iniziamo a montare. Ci dice di prendere questo qui e inserirlo qua, nei suoi appositi fori dedicati. Se avete piacere date anche un'occhiata alla mia playlist dove potrete trovare altri modelli. C'è la Ford Gran Torino di Starsky Hutch, la Citroen 2 cavalli Charleston, Ironman che è alto 60 cm e ho iniziato da poco Robocop che sarà alto circa 62 cm. E poi altre cose, andate a dare un'occhiata se avete piacere. Questo l'abbiamo montato. A questo punto prendiamo questo e lo mettiamo qui. Ecco.
Ecco qua. Guardate che tutto combaci perfettamente e stringete. Però queste le stringerete alla fine bene tutte. Lasciate un po' di spazio che si muova, perché poi metteremo tutto dentro e vedremo che se ci sarà da correggere qualche posizione lo potremo fare. Se stringiamo tutto forte subito non lo potremo più fare. Prendiamo questo e lo andiamo a mettere qui. Ok? E infine questo. È davvero grande questa coppa, eh? Ultima vite AP. Ecco qua, controlliamo tutto, schiacciamo da una parte all'altra, guardiamo che tutto combaci bene, poi a filo perfetto, possiamo stringere tutto. Ecco fatto. Perfetto, a questo punto, guardate, andiamo a prendere due viti CM, ecco qua, io l'ho già fatto, potete guardare il filetto da voi, vedete? Andate a bagnare una sola vite in un lubrificante, così appena appena e vi create uno e due, tutti e due i filetti. Vedete adesso come si avvita? Guardate, guardate come scorre. Avete visto? E andiamo a inserire sotto questo bellissimo 6 cilindri la nostra coppa dell'olio in questa posizione. Non vi potete sbagliare, perché qui abbiamo questo segmento che entra all'interno qui e qui abbiamo il segmento che esce, che entra all'interno qui. Ecco fatto. Giriamo mezzo giro indietro, quando sentiamo il rumore avvitiamo senza stringere tutto, lo faremo sempre alla fine. Controlliamo, ecco, avete sentito che si è incastrato? Controllate sempre prima di stringere. Ecco qui, e stringiamo tutto. A posto. Abbiamo finito anche il montaggio del fascicolo numero 11. Guardate che meraviglia. Ecco qua. Adesso andiamo a vedere l'ultima parte del video dove
faremo una rappresentazione di quello che abbiamo montato fino al numero 11 e poi ci salutiamo e ci diamo appuntamento al prossimo video. Se intanto che io preparo avete piacere, non dimenticatevi di iscrivervi al canale e di attivare la campanella così da rimanere sempre aggiornati su ogni mio nuovo video. A dopo ragazzi! Guardate che spettacolo! Che splendida auto! Che regina dei rally! Gruppo fari secondario con il cavo, 4 luci a LED, gruppo fari primario. Guardate il particolare anche della calotta del vetro, guardate le righe, che bellezza, meravigliose. Le frecce, peccato che non saranno funzionanti, così come anche i faretti sotto. Guardate la targa con la mascherina, targa Torino mitica, mascherina in metallo, livrea all'Italia tutta verniciata, stemma in alluminio verniciato. Questa è la parte sotto, questo alimenta il gruppo fari secondario e questo il gruppo fari, questo è il gruppo fari primario e questo il secondario. Vi volevo fare vedere perché ci tengo alle linee perfette della verniciatura tra il bianco e il verde, senza la minima sbavatura. Cerchione in metallo campagnolo, la valvola, la marca, le misure. Che bello, guardate che battistrada. Questo modello è da fare. Fatelo ragazzi se amate quest'auto e se potete, ci mancherebbe. Questo è il volante in alluminio, comunque metallo. No, alluminio no perché è troppo pesante, sarà Zama. Verniciato, guardate addirittura il particolare qui dove c'è la giuntura della pelle, come quella reale, bellissima. E poi abbiamo la copertura Carello, perché i fari sono Carello, e la livrea all'Italia con la copertura dei fari secondari. Qui abbiamo i ganci metallici, come potete vedere. Se vi ricordate, ho fatto già vedere gli elastici, che poi andranno messi per tenere la copertura. Stessa cosa qui, metteremo gli elastici che si agganceranno qua sotto, 1 e 2. Ecco qua. E infine il motore. Che grosso! È veramente grande. Bellissimo. Va bene ragazzi. Adesso Michele vi saluta, vi ringrazia del vostro tempo, vi dà appuntamento al prossimo video. Guardate se ce la faccio. Bellissimo, bellissimo. Ecco qua. Grazie ragazzi. Stavo cercando di dare un'immagine
un po' decente. Ecco qua. Non ce la faccio. Questo lo mettiamo qua dietro. Numero 11, Lancia Stratos, la regina dei rally, montaggio terminato. Ciao ragazzi, ci vediamo al prossimo video. Un abbraccio a tutti.